Portava con sé la grazia delle fonti quando fa notte, era il corpo come un fiume in serena sfida con i margini quando cala, camminava come chi passa senza aver tempo di fermarsi, erbe crescevano dai passi, crescevano tronchi dalle braccia quando le alzava in aria, sorrideva come chi danza e sfogliava al danzare il corpo che gli tremava in un ritmo che lui sapeva che gli dèi devono usare e seguiva il suo cammino perché era un dio che passava, estraneo a tutto ciò che vedeva, avvinto nella melodia di un flauto che suonava. Questa era una poesia di Eugenio de Andrade dal titolo Tu è Green God. Eugenio de Andrade è un altro poeta portoghese nato nel 1923 a Fundao e è morto a Porto nel 2005. Eugenio de Andrade fu per molti anni un funzionario pubblico, iniziò a scrivere fin da giovanissimo nel 1936 le sue prime poesie, ebbe l'occasione di conoscere le più importanti personalità portoghese e straniere perché viaggiò molto grazie al suo lavoro di funzionario, conquistò un enorme prestigio nazionale ed internazionale, ma in realtà visse sempre schivo. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.